Non sono poi molti i giochi che permettono di vestire il ruolo del cecchino, offrendo al contempo un livello di realismo credibile. Sotto questo punto di vista, la serie Sniper Elite si è sempre distinta dalla massa, cercando un giusto connubio fra simulazione bellica e appagamento ludico. Fino ad oggi Rebellion hanno ottenuto risultati alterni, ma con Sniper Elite 3 si sono voluti spingere oltre, introducendo un concetto di open world che, di fatto, amplia notevolmente le possibilità di gioco. Cambia il teatro di guerra, che si sposta dalle desolanti macerie di una devastata Berlino agli assolati paesaggi del Nord Africa. Viene confermato invece il protagonista, Carl Fairburn, questa volta impegnato a sventare i piani di conquista del generale Rommel e della sua Africa Corps. Ci troviamo al cospetto di un gameplay più strutturato rispetto al passato, grazie a mappe davvero enormi, in grado di fornire molteplici chiavi di lettura. Una libertà d'azione assolutamente lodevole, ma che deve comunque sottostare a delle limitazioni non sempre condivisibili. Ciò detto, siamo di fronte a una vastissima gamma di possibilità, che ben si concilia con il ruolo predominante di cecchino. In questo senso, l'approccio stealth è davvero senza se e senza ma, e ogni errore viene punito severamente, anche perché basta davvero poco per attirare l'attenzione dei soldati nemici. Del resto, ogni colpo sparato con il fucile genera un tale trambusto da costringere a un'immediata fuga, a meno di non voler diventare un bersaglio vivente. Non mancano ovviamente le keycam, qui più impressionanti e dettagliate che mai, seppur ogni tanto afflitte da misteriosi glitch visivi. Problemi tecnici riscontrati anche in altre situazioni, ma tutto sommato l'Asura Engine fa il suo dovere e riesce a restituire una sensazione di insieme alquanto apprezzabile. Nonostante i suoi difetti, Sniper Elite 3 si è dimostrato un buon titolo, di certo il migliore della serie prodotta da Rebellion.